Shiva è il dio indù della distruzione, fa parte della grande trinità indù, insieme a Vishnu e Brahma. Spesso è raffigurato in posizione seduta con le gambe incrociate, mentre tiene in mano un tridente. Il tridente è conosciuto come Trishula e con esso questo dio distrugge l'ignoranza presente negli esseri umani. Al collo di Shiva c'è un Naya, una delle creature più letali della natura. Il simbolismo di questo cobra che avvolge il collo indica la sua vittoria sulla morte. Il dio possiede anche un terzo occhio, con il quale può distruggere qualsiasi essere vivente con un semplice sguardo. Quando è sotto forma di Rudra, il dio assume la sua forma più terribile e feroce. Sebbene sia il dio della distruzione, questa divinità è anche associata alla rinascita e alla trasformazione. Come dio trasformatore, partecipò alla creazione del mondo. Il sacro fiume Gange, che bagna una parte considerevole dell'India, deve la sua esistenza a Shiva. Il fiume è la personificazione della dea Ganga, che scese dal cielo afferrando i capelli intrecciati di Shiva per raggiungere la terra e purificare i peccati degli uomini. Nella sua forma di Shiva Nataraja, questo dio rivela il suo lato più felice di danzatore cosmico. Le sue danze rappresentano i cicli di creazione e distruzione dell'universo, così come i cicli di reincarnazione. Il dio della distruzione ha come moglie più famosa la dea Parvati, dea amorevole e madre devota, simbolo di fertilità. Ma la dea può apparire anche come Kali, che, come il marito, è anche una divinità legata alla distruzione, la cupa mietitrice di vite. Shiva è il dio dello yoga e per questo motivo è conosciuto anche come il grande yogi. Lo yoga è un insieme di pratiche filosofiche, religiose e psicofisiche, il cui scopo è trascendere i limiti del corpo e della coscienza. Shiva è una delle divinità chiave dell'induismo. In India esiste un culto in cui Shiva è considerato il dio supremo. Questa tradizione è nota come Shivaismo, che ha una grande influenza sull'induismo moderno, attualmente praticato in India, Sri Lanka e Nepal.